La supposta Chi fa diga quando mi infili una supposta? Metto un caslungam gioco come un serpent Giram dei chi, dei là E metto un mincosta E cercare il bus per infilare la dent Ma su invece A su un gras Girivi a stent Con tal calor La sedeslengua in man Intanto che mi intraprendent A cerchi di infilarmela pian pian Bah, che niente fa Savi cosa mi tocca Mandala giù per buca Grazie a tutti